Bene, cambiamo pagina, ridurre i costi di gestione delle piscine, abbattere l'impatto ambientale, si può, come? Vediamoci insieme questo servizio. Si è tenuto nei giorni scorsi il convegno dal titolo Impianti a impatto zero, soluzioni e prospettive, un'iniziativa organizzata dal Comitato Regionale Finveneto in collaborazione con l'Assessorato dello Sport del Comune di Treviso. L'obiettivo è stato quello di fare il punto sulle soluzioni più innovative in un settore, come quello delle piscine, fortemente appesantito dai costi di gestione. 4 le aziende che in questa occasione hanno presentato le loro soluzioni, tra queste la pordenonese Airin. Airin produce un sistema che si chiama RPP, che agisce sulle pompe della filtrazione, del sistema di filtrazione degli impianti natatori. Questa innovazione è già sul mercato, è montata in diversi impianti natatori e i risultati sono superiori a quelli teorici calcolati da noi. Quelli calcolati da noi sono pari al 50% del consumo delle pompe di filtrazione, in realtà la media dei risparmi è pari al 70%. Altro problema comune a tutta l'infrastruttura sportiva è la riduzione degli sprechi legati ai picchi e ai buchi di tensione. La Light & Light è un'azienda che offre soluzioni di power quality e di risparmio legato all'efficientamento di tutti gli apparecchi elettrici ed elettronici presenti negli impianti. Ogni 20-30 mila volte al secondo andiamo a pulire quello che è l'onda sinusoidale della rete elettrica che ci arriva agli impianti. Andiamo ad ottenere dei risparmi che mediamente vanno dall'8 al 22%. Fondamentale inoltre il trattamento dell'aria che, grazie a particolari sistemi all'avanguardia, consente una notevole riduzione dei costi, come ha dimostrato l'azienda padovana Aernova. Aernova offre la integra sostituzione delle macchine di trattamento dell'aria delle piscine che sono ormai vetuste con nuove tecnologie ad altissima efficienza. Infine l'acqua. Una piscina di medie dimensioni spreca almeno 40 metri cubi d'acqua al giorno. La normativa UNI 10637 obbliga infatti i gestori degli impianti a rinnovi quotidiani del 5% dell'acqua di vasca. Hydroconsult, che è una società che ha sviluppato questo sistema che permette di prendere l'acqua di piscina, quella che normalmente viene scartata, che viene gettata, la ripulisce, la filtra, la rende con una serie di processi idonea alla reimmissione in piscina. Sono 2 risparmi economici forti: acquisto di acqua e riscaldamento della stessa.